buongiorno oggi piove stupendo stupendo vedete c'è fantastico sono le sette e mezza di mattina ha piovuto anche stanotte qui c'è e c'è il grande il grande guardatelo lui gira gira girolla però la pioggia non gli piace molto dobbiamo dire questo che non è molto per la pioggia socrate e dentro il mare deve essere piattissimo perché non si sente comunque bello adoro io quando è così oggi oggi rimango a casa dovrei uscire ma non ho proprio voglia sono voglia di bagnarmi non ho voglia di niente perché ieri sera devo dire che non stavo tanto bene ho avuto mal di testa avevo qualche linea di febbre però non c'è poi ho preso qualcosa e stamattina sembra che sto molto meglio a parte il casino guarda guardate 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 andate che doveva già andare a romperli le scatole perché non è capace ecco che le prende non è capace a starsene tranquillo nessuno dei due ama l'acqua soprattutto anche grisù non è che l'ama eh blu si sta arrabbiando diciamo decisamente eh decisamente questi sono pezzetti comunque di vita quotidiana eh dei due mi fa morire da ridere perché parte in quarta comunque bello non sto tanto sotto guardate il cielo è bianco che bella la pioggia io dirò sempre che bella la pioggia il mio giardino è stupendo però oggi non voglio andare fuori perché non voglio bagnarmi visto ieri sera che non stavo bene boh a più tardi io perdo tempo solo con loro veramente ho un po' di tosse oggi mi sa che video animali oggi oggi video animali guardatelo come impavito cioè notate che non è capace a starsene tranquillo due secondi ah lì mancano le mattonelle ma non ne ho più di quelle mattonelle allora non posso non posso proprio cambiarle io passo tanto di quel tempo solo a a guardare lui a fare che fa le sue piove lì sono c'è l'acqua te ne sei accordo ritorniamo dove è andato qui se ne va via sempre in giro che bello però eccolo che è venuto da me dove doveva venire c'è il mio pelosetto oggi eccolo che già morde è tornato sulla sedia che deve ne sta studiando qualcuna perché deve studiarne qualcuno non può starsene tranquillo dormire non si è ecco dormire ha già dormito abbastanza lui ah si è bagnato poverino ah si è bagnato poverino ah si è bagnato poverino ah si è trovato